Cosa vuole? Immagino che lei lo sappia, signorina Denton. Non ne sono sicura, mi dica. Oggi pomeriggio, un 5 miglia a ovest da qui, un uomo mi ha atteso in imboscata e ha tentato di uccidermi. Ah sì? Ma non ci è riuscito, anzi, gli è riuscito solo di farsi ammazzare. Lei tira un sospiro di sollievo, era già qualcosa in ogni modo. Se l'uomo era davvero morto non c'era pericolo che dichiarasse di essere stato ingaggiato da lei, o che la ricattasse con tale minaccia. E perché è venuto a dirmelo, signor Maguire? Penso che forse lei conosce la risposta meglio di me, signor Dandetto. L'ho già detto prima, che cosa glielo fa pensare? Quell'uomo ha confessato che è stata lei a ingaggiarlo perché mi uccidesse, ma lei ha detto che è morto. Infatti, allora quella confessione non fa nessuna differenza, dato che lei è l'unico ad averla raccolta, vero signor Maguire? L'otto parve meravigliato. In che senso non fa nessuna differenza? Lei non ha testimoni per potermi collegare all'uomo che avrebbe tentato di ucciderla. L'otto fece un lieve sogghigno. Ah, ecco, avevo capito giusto. No, io non sono il tipo che bazzica con la giustizia. Allora che cosa vuole da me? Denaro? L'otto parve genuinamente scandalizzato a queste parole. Elisa non poté fare a meno di sentirsi meschina. No, voglio solo sapere se è vero, se lo è, voglio conoscere il motivo. Non vedo come possa costringermi ad ammettere che ho tentato di farla ammazzare. L'otto assunse un'espressione pensierosa. Beh, riferirò semplicemente allo sceriffo Blaine quella confessione in punto di morte. Perché vuole farlo? Non ha prove. Solo per vedere cosa succede. Domattina andrò con Blaine dove ha subito l'imboscata. Sarà il momento adatto per dirglielo. Cosa si aspetta di ottenere da questo? Voglio conoscere le risposte a certe cose. Lei è l'unica che può darmele, ma si rifiuta. Se però queste risposte interessano anche a Blaine, forse lui mi aiuterà a trovarle. Lisa capì che il ragazzo aveva intuito la sua costernazione di fronte alla minaccia di rivolgersi al Dan Blaine. La cosa più pazzesca di tutte era che con grande probabilità Lotta non aveva idea della relazione fra lei e Dan, ma era intelligente. Aveva visto che lei era rimasta sconvolta sentendo tirare in ballo Dan. E senz'altro avrebbe continuato a battere lo stesso tasto. Forse era meglio offrirgli da bere. Vuole bere qualcosa, signor Maguire? Lotta fece un sorrisetto e rispose: Beh, signorina Denton, questa non è esattamente una visita di cortesia, ma dato che me lo offre, accetto. Malgrado la propria determinazione di disprezzarlo, Lisa si è resa conto che quel ragazzo possedeva chiaramente qualcosa di straordinario. L'interesse di Dan per Lot Maguire stava diventando un po' più facile da capire. Nel girarsi per versare il whisky, Lisa si sentì improvvisamente irritata con se stessa. Dio, Lisa Denton, disse fra sé, ti stai comportando proprio come ci si aspetta da una donna. Prima cerchi di farlo uccidere, poi gli scopri delle attenuanti. Gli porse il bicchiere con un'espressione di disgusto. Lui lo prese e domandò, allora cosa? Devo parlare alla balena? Lei decise di tentare un bluff. Faccia pure, senza prove lo sceriffo non le crederà.
Lui la guardò per parecchi istanti, poi traccò il whisky e replicò: va bene, farò proprio così. Si girò e si avviò alla porta. Aspetti un momento, esclamò Lisa mentre Lotte metteva la mano sulla maniglia. Lui si girò e la guardò, aspettando che continuasse. L'ho ingaggiato io, quell'uomo. Lotte attraversò la stanza e disse: sì, signorina Dent, l'avevo immaginato. Non mi sembrava possibile che quell'uomo mentisse, non aveva niente da guadagnarci e c'era una cosa che voleva con tutta l'anima. Non lo racconterà a Dan, vero? No, se lei mi dice perché l'ha fatto. Lisa lo fissò per parecchi secondi, infine domandò: davvero non è al corrente? Al corrente di cosa? Di Daniel Blaine e me. Cosa c'è fra Dan Blaine e lei? Beh, Lisa si interruppe stupita di sentirsi piuttosto imbarazzata. Non era il tipo di risposta che una donna potesse coniare con termini adeguati. Anche a una come lei non sembrava giusto rivelare quali erano i suoi rapporti con l'uomo che amava. Alzò lo sguardo verso Lotte Maguire e vide gli occhi di lui spalancarsi lentamente. Era ovvio che l'idea di un legame intimo fra lei e Dan Blaine li balenava per la prima volta. Intendo dire che lei e lo sceriffo si tengono compagnia. All'istintiva delicatezza di questa espressione, Lisa provò un momentaneo impulso di tenerezza per Lotte. Fece segno di sì col capo e rispose: da quasi 10 anni. Beh, signorina Denton, credo che la mia curiosità sia stata soddisfatta. Certo non mi intendo molto di donna, ma penso di poter capire quello che lei prova e perché ha fatto quello che ha fatto. Mentre l'altro si girava per andarsene, Lisa esclamò: non vorrà mica andarsene subito. Perché no? Ribatté lui voltandosi di nuovo. Ho scoperto tutto ciò che volevo. Lei ha cercato di farmi uccidere, io so perché e non le do torto. Non si preoccupi, non dirò niente a Daniel Blaine. Lei è uno sciocco, Lot Maguire. Forse, ma è uno sciocco perché non ha capito fino in fondo il motivo che mi ha spinto a farlo. Sa che intendo sfidare a Blaine, vero? Sì, perciò è una cosa abbastanza comprensibile se lei ha paura che io lo uccida. No, replicò Lisa adagio, è esattamente il contrario, Lot Maguire. Temo che sia lei a rimanere uccisa. Lotta la guardò per un attimo, perplesso, poi scoppiò a ridere. Mi deve giudicare proprio uno sciocco, signorina Denton, se si aspetta che creda una simile fandonia. È la verità. Come può essere la verità? Mi ha appena detto che Daniel Blaine è il suo uomo. Beh, io ci credo, visto il disturbo che si è presa per portarcelo da me. Ma ora mi chiede di credere che Daniel Blaine non vuole battersi alla pistola con me, perché ha paura di farmi del male. È una vera pazzia. Non è che semplicemente le farà del male, signor McQueen, l'ammazzerà. A queste parole l'altro si adombrò. Cos'è che la rende tanto sicura?